Esplosione nel cuore della notte a poche decine di metri dall'abitazione dei familiari dell'europarlamentare Alessandra Moretti, via Pasi a Vicenza, e subito il timore è stato quello dell'attentato all'esponente politica del Partito Democratico. Si indaga a 360 gradi, così gli uomini della Digos della Questura di Vicenza sono a lavoro per far luce sull'evento dinamitardo che ha svegliato nella notte tra lunedì e martedì i residenti della via tra il quartiere Araceli e Santa Lucia. Una bomba a carta, si è detto inizialmente. Oggi gli inquirenti l'hanno catalogata più come un grosso petardo esplosa tra le 2 e le 3 di notte. Un botto fortissimo che ha costretto gli abitanti ad aprire le finestre. A dare l'allarme sarebbero stati fin da subito proprio i familiari di Alessandra Moretti, l'europarlamentare invece è a Bruxelles. Sul posto sono arrivati gli agenti della questura per il sopralluogo. Le immagini delle telecamere di videosorveglianza presenti in zona sono al vaglio per capire chi a quell'ora di notte si trovasse nella via. Ancora tutto da capire se l'esponente politico o i suoi familiari fossero i destinatari dell'esplosione, che di fatto è avvenuta a qualche decina di metri dall'abitazione dall'altra parte della strada, oppure se vi possano essere altri destinatari o ancora una brutta goliardata, come la stessa europarlamentare si augura in un post messo su Facebook e con il quale commenta brevemente l'accaduto, confidando sulle indagini della polizia. Intanto sono arrivati dal mondo politico locale e nazionale messaggi di condanna dell'accaduto e di solidarietà ad Alessandra Moretti.